Buonasera e bentornati amici e amiche di Streaming Sport. Dal palazzetto Giuseppe Paronetto di Strana siamo ormai entrati nella fase più calda della stagione. Strana e Muggia si affrontano per quella che è la gara 2 dei play-out, scusate, del campionato di Serie B femminile. Il primo capitolo della serie si è concluso con la vittoria per 58-62 di Strana, ospiti che arrivano quindi al Pala Paronetto per cercare di rimandare tutto e forzare a gara 3 che eventualmente si giocherà mercoledì prossimo in casa a Muggia. D'altra parte invece Strana ha l'occasione di chiudere i giochi e ottenere la salvezza. Tutto pronto per la palla 2, andiamo nel frattempo a presentare i due direttori di gara quando mancano 3 minuti all'inizio della partita. Primo arbitro Zanelli Lorenzo di Motta di Venza Treviso, secondo arbitro Bresolin Leonardo di Preganziol Treviso. Eccolo qui il fischio del direttore di gara ad avvertire che partono ora i 3 minuti finali di riscaldamento. Coach Torresan seduto a osservare gli ultimi tiri della propria squadra, invece richiamato in questo momento Muggia a rapporto. Ancora un po' di ruota invece per Istrana che, come abbiamo detto, ha ottenuto la vittoria di gara 1 in una partita che ha provato a condurre e ha condotto a larghi tratti vincendo i primi 2 quarti, ha avuto anche l'occasione di allungare e mettere in ghiaccio il risultato a inizio del terzo periodo ottenendo il più 12, ma è stata imminente la reazione di Muggia che con un parziale 9-0 ha rimesso tutto in discussione. Da lì però la squadra di coach Fuligno non è mai riuscita a mettere il musetto davanti, ha tenuto sempre una manciata di punti di vantaggio Istrana, poi con i liberi finali di Bigliatto ha trovato i 2 possessi di vantaggio a pochi secondi alla fine che hanno chiuso la partita. Si fa sentire anche il Pala Paronetto. L'altra serie di play-out vede in campo Casarsa contro Bolzano, con Bolzano che ha vinto la prima partita per 60-49. Palla 2 alle 19:30, quindi già in campo probabilmente per il secondo tempo le due squadre, ma poco importa perché chi vince le rispettive serie poi è salva, a differenza di quanto è successo nei playout dell'anno scorso, dove appunto Istrana e Muggia si sono affrontate nella finalissima dopo che Istrana aveva battuto Mirano in semifinale. Lì meglio l'ha avuta l'Interclub Muggia, vincendo la serie 2-0 e ottenendo quindi la salvezza. Invece ripescaggio per Istrana che si ritrova qui ancora nel purgatorio dei play-out, ma stavolta la prima partita l'ha vinta. Vedremo ora la seconda. Quintetto già in campo di Muggia, con in campo Gori, la numero 13 Piemonte, 39 Zagni e poi Jurkic Giorgia, Jurkic Silvia. Ancora colloquio con le sue ragazze, coach Torresan. Arriva ora la sirena e il richiamo del direttore di gara in campo per Istrana. Eccolo qui l'applauso del Pala Paronetto. Quintetto di Istrana con Bertoldo, Zammuner, Rossetto, Bigliatto e Zanatta. Inizierà così la squadra di coach Torresan.
Classico saluto tra i due allenatori, le due giocatrici, le due squadre e quella squadra arbitrale. Eccolo qui il fischio. E allora si inizia, palla 2, primo possesso per Istrana, Zamuner che lascia l'incarico a Bertoldo, movimento di Zamuner, Bigliato, si fa vedere la numero 8 fuori, riceve subito aggredita dalla difesa di Muggia, poi penetrazione, arresto, tiro di Rossetto che muove subito la retina. Primo segnale di Istrana, subito Rossetto, allora dall'altra parte vuole rispondere Zanni che va a destra per Piemonte, scarico fuori, sporca Bigliato, l'ultimo tocco è di colore blu. Allora, subito Istrana a dare un segnale ben preciso in questi primi secondi. Zamuner, blocco di Bigliato per lei, Zamuner aspetta il movimento di una compagna, si fa vedere, attacca la linea in fondo benissimo Rossetto, forse anche il contatto, ma riprende subito il possesso, finiscono i 24 secondi. Allora non c'è più tempo per il tiro di Istrana e si riparte con il possesso di Muggia. Piemonte, su di lei Bertoldo, Piemonte utilizza il blocco di Zanni, palla che poi si incastra sul ferro e allora recupera immediatamente il possesso Istrana. Da fondo campo riprenderà Istrana col possesso, invece no, Muggia rimessa sotto canestro. Palla per Jurkic, penetrazione, bella difesa di Bigliato che poi aiuta Zamuner a portare su il pallone. Bigliato, penetrazione, mano sinistra, passo, tiro, niente da fare, ma c'è una palla vagante, Zanatta, allora ancora Bigliato chiama il consegnato, invece va in penetrazione fino in fondo. Eccola qui Bigliato, i primi 2 punti della sua partita dopo un paio di tentativi. Jurkic, su di lei Rossetto non le fa, prende la linea di penetrazione, allora l'altra Jurkic con la tripla, ma niente da fare. Allora Zamuner dall'altra parte, vediamo se risponde lei col tiro da 3, invece no, aspetta l'arrivo di Bigliato, Bigliato si gira, si appoggia al tabellone e fa suonare tutto il pallonetto. Partita forte Istrana, soprattutto in difesa. Qui Bigliato sporca il possesso a Silvia Jurkic, poi Piemonte aspetta il movimento di Gori, scarico fuori, Zanni da 3 punti, primo ferro, rimbalzo di Zamuner che però non tiene il possesso, raddoppio, triplicata, arriva il fallo di Rossetto. Primo fallo del match e primo cambio per Muggia. Dentro Janezic al posto di Giorgia Jurkic. Qui il movimento di Gori, fuori proprio per il numero 9 che prova a mettersi in ritmo dal palleggio, trova la tripla, muove la retina anche Muggia che sblocca il risultato. Allora Bigliato, ancora penetrazione, scarico fuori, Rossetto prova a cercare ancora Bigliato, stavolta non può ricevere, poi Rossetto sporca, l'ultimo tocco è blu, come indica il direttore di gara. Allora rimessa per Rossetto. Movimento di Bigliato, la palla è proprio per lei, ha spazio per il tiro corto però. Allora contropiede dall'altra parte, si deve accoppiare Istrana, lo fa con Zamuner, poi Zanni che chiama il consegnato
alla compagno sbagliato però la penetrazione, Zanatta arriva tardi, arriva all'end one. Controparziale di 6-0, 5-0 con la possibilità di andare a 6 per Muggia dopo il parzialino sempre di 6-0 di Strana. Segna anche il libero, allora tutto pari. Zamunair rischia la palla persa, troppo tempo a aspettare, a capire cosa fare. La penetrazione, scarico fuori, palla troppo alta, lasciata un po' da sola qui la numero 8, che lascia quindi spazio a Trollo. Bertoldo, lei è incaricata a portare su il pallone, ancora 0 il conteggio dei falli di Muggia, qui rischia l'intercetto Gori, si va dentro, Rossetto spostata di 2 metri, spinte su spinte, contatti su contatti, viene fischiato solo l'ultimo ai danni di Zanatta, che avrà quindi 2 tiri liberi. Il primo è buono. Buono anche il secondo. Si torna quindi in difesa per Istrana, consegnato ancora per Piemonte. Piemonte sfrutta il blocco, torna fuori, Zanni ha spazio per il tiro a 3 punti e lo trova. Arriva il sorpasso di Muggia, tripla di Cecilia Zanni. Allora Rossetto, penetrazione Rossetto ancora fino in fondo, il fallo arriva prima del terzo tempo, allora rimessa proprio per la numero 15. Movimento di Zanatta, vista e servita, poi Trollo, ancora Rossetto a farsi vedere, Trollo rischia di perdere il pallone, in qualche modo lo tiene, allora Zanatta, Trollo, il tiro che muove la retina da 3 punti, risponde con la tripla Aurora Trollo. In un pallonetto che pian piano si sta accendendo, dall'altra parte il fallo di Rossetto, anzi no, di Zanatta, secondo del suo match. Allora subito pronta per Rocco, con lei anche Zanet al posto di Rossetto. Corto il primo. Lungo il secondo, si rimane quindi 11-9 per Rocco, per Trollo, finta penetrazione, contatti sul tiro, allora 2 tiri liberi per Aurora Trollo, è entrata subito bene in partita, prima con la tripla e poi con questa penetrazione. Giro di Cami fuori Zanni, dentro Toscan per Muggio. Trollo nel frattempo sbaglia il primo libero. Segna invece il secondo. Zanet in difesa sul pallone, blocco su di lei, penetrazione, Zanet però comunque tiene lo stesso e riparte in velocità dall'altra parte. Zanet, scarico per Bigliato, non può però andare al tiro numero 11, allora Bigliato
contatti, non fischiati, e allora il contropiede dall'altra parte. Partita subito fisica, fin dai primi minuti. Qui Toscan, niente da fare, allora Zanet non si fischia né da una parte né dall'altra. Perocco, palla per Zanet, che tiene basso il palleggio, trova poi Trollo in aiuto. Poi Perocco si gira, tiro di Perocco, stavolta sbaglia. Ne abbiamo visti tirare e segnare una quantità industriale in questi anni, è strana. Stavolta non va a segno. Allora dentro Capitan Gasparini. Jurkic sfrutta il blocco di Toscan, torna fuori poi per Battilana contro Bertoldo, arresto, scarico fuori, Gori da 3 punti, niente da fare, Perocco bravissima a tenere la posizione a rimbalzo e portare su anche il pallone. Allora Bertoldo, consegnato per Trollo, ancora Bertoldo, blocco per lei, si fa vedere poi Perocco, Bertoldo fa da sola, si appoggia al tabellone col passo e tiro. Al numero 5 si sblocca anche lei dopo i 10 punti di gara 1, qui difesa con la D maiuscola di Zanet. Allora Toscan, palla fuori, tiro da 3 punti di Muggia che da 3 è subito calda quest'oggi. La terza tripla in questo primo quarto. Qui bel pallone di Gasparini per Bertoldo. Altri 2 punti di Bertoldo. Che passaggio di Gasparini. Qui tiene Zanet nonostante il blocco. Poi Toscan da 3 punti, tabella, niente da fare, rimbalzo di Gasparini che si fa vedere subito sia in difesa che in attacco. 3 minuti a giocare. Zanet, blocco di Gasparini per Perocco, si fa vedere poi il capitano di Istrana, consegnato per Bertoldo. Bertoldo cerca ancora Gasparini, fuori, Zanet dall'angolo, 3 punti per il numero 24 e sentite il Paronetto come risponde. Time out chiamato da Muggia. Massimo vantaggio in questo momento per Istrana. Grazie alla tripla di Zanet, 7 punti di vantaggio, 2 minuti e 40 secondi da giocare. Come vedete, coach Fuligno a colloquio con le sue ragazze che stanno trovando sicuramente tanti punti dall'arco. Ben 3 le triple segnate da Muggia, 2 invece quelle di Istrana. Entrambi allenatori a colloquio con le rispettive squadre. Arriva ora il fischio dal direttore di gara a richiamare Muggia Istrana già pronta, accolta dal sostegno del proprio pubblico. Si partirà col possesso per Muggia. Alza la difesa Istrana, subito Zanet in difesa sul pallone. Piemonte brava comunque a portare sul pallone, trova anche lo spazio per il tiro, va invece a destra da Toscan, ancora Piemonte pensa alla tripla, invece si va dentro Toscan, bel movimento con la sinistra, si appoggia al tabellone, segna 2 punti, un momento importante. Loa Zamuner, palla schiacciata per Zanet. Zanet prende la linea di fondo, scarico poi per Trollo, virata, scarico, Zamuner dal palleggio, vediamo se inventa qualcosa, pochi secondi però, l'ultimo tocco è di colore blu, allora Istrana avrà 3 secondi per andare al tiro.
rimessa per Zamuner, vediamo se si farà vedere Perocco, si fa vedere Zanet, palla invece per Zanatta, passo, tiro e segno! 2 punti per Zanatta, bella giocata dal numero 23 che trova la strada per il canestro. Qui Piemonte, penetrazione, scarico, alta penetrazione, scarico ancora per Piemonte che torna fuori, pick and roll, la Toscana arriva in angolo, Battilana, penetrazione, difesa competente di Perocco, allora Zanet, velocissima dall'altra parte, vediamo se si ferma, si è sentita la sbracciata, invece il tocco è sul pallone, allora Battilana dall'altra parte trova la linea di fondo, non viene tenuta dalla difesa, allora sempre 5 punti di distacco tra le due squadre. Movimento di Zamuner, si va invece a Trollo, penetrazione, Trollo trova il contatto e il fallo, entra quindi in bonus Muggia. Fallo ritenuto su azione di tiro, era in terzo tempo Trollo, aveva 2 tiri liberi. Buono il primo. Il secondo esce con un po' di sfortuna, ma a rimbalzo c'è Bigliato, attentissima. Allora Trollo. Blocco per lei, pallone però troppo teso per Zanatta che sembra aver subito anche un colpo, allora Battilana veloce dall'altra parte, tripla di Muggia in transizione, Zanni combatte, ma combatte più forte Zamuner e conquista questo possesso, era davanti al numero 8. Qualche secondo in campo anche per Camara al posto di Trollo. Nel frattempo Zanet va velocissima dall'altra parte, scarico fuori, Bigliato pensa alla tripla, passo, tiro, corto, c'era anche lo scarico, non visto però dal numero 11. E ancora 6 punti a dividere le due squadre. Battilana, pick and roll, penetrazione, sfruttata dalla numero 11, bella giocata personale, allora Zamuner dall'altra parte per rispondere con l'ultimo possesso, Zamuner palleggio, arresto, tiro dalla media, poi Zanatta non conquista il rimbalzo, la finisce il primo quarto, tra cui si sta intercamuggia con un ritmo altissimo, pochi fischi come diceva fino a qualche secondo fa il tabellone, 3 falli per Istrana, 4 per Muggia, 22-18 il risultato in un ambiente che si fa sempre più caldo. Ora allenatori a colloquio con le proprie ragazze, 2 minuti di riposo per entrambe le squadre per tirare un po' il fiato. Ritmo molto alto fin dai primi possessi, vediamo se rimarrà così per tutta la partita, che in questi casi rischia anche un po' di innervosirsi quando magari le energie mancano e si continua a voler mettere comunque questo tipo di aggressività e questo tipo di ritmo. Vedremo se nel corso del match cambierà anche il metro arbitrale, che fino adesso comunque è sembrato abbastanza chiaro e abbastanza equo da entrambe le parti. Tutto pronto quindi per tornare in campo
anche prima dei canonici 2 minuti. Zamuner sul punto di battuta, si fa vedere Zanet, vista e servita. Zamuner mette giù il pallone, attende il blocco di Zanatta, prova ad andare al tiro, poi palla vagante, la gestisce lei, non riesce però a tenerla viva. Allora dall'altra parte grande difesa di Zanet, anche Camara le dà una mano, Zanet recupera il pallone che però è terminato fuori. Allora rimessa sotto canestro per Muggia. Battilana, penetrazione fino in fondo, end one della numero 11 che fa saltare tutta la panchina. E allora anche coach Toresan sfrutta il time out dopo pochi secondi di secondo quarto. Eccolo qui inquadrato l'allenatore di Istrana, la bagnetta alla mano e tutte le sue ragazze attorno. Partita in bilico e potrebbe essere molto probabile che rimanga in bilico fino alla fine, come è stato peraltro anche la gara 1, dove, come ha detto in apertura, Istrana ha avuto la chance di metterla su binari diversi all'inizio del terzo periodo, ottenendo il più 12 con un parziale di 6-0, parziale di 7-0 all'inizio terzo quarto. La risposta però è stata un 9-0 di parziale, vedremo oggi come andrà. Allora un tiro libero supplementare per la numero 11 Muggia che esce. Allora Zanatta, palla per Zamuner che va veloce dall'altra parte. Zamuner, penetrazione, invece no, tira fuori. Camara fino in fondo con la sinistra, palla che però esce. Allora pronta Bertoldo sul cubo dei cambi, si fa vedere Nizica, palla per Jurkic che ci prova dal palleggio, niente a fare, rimbalzo di Zamuner. Vediamo se riporta il blocco. Zanatta, sbraccia Zamuner, palla per Zanet, tanti contatti. Zanet finta, torna fuori, Bigliato da 3 punti, niente da fare neanche per lei. Poi Camara prova a metterci la mano, ma non basta. Battilana, Zagni consegnato, blocco su Bigliato, non del tutto immobile, ma ancora altro tiro sbagliato da Muggia. Allora Bigliato pensa al tiro, scarico fuori, Zamuner da 3 punti, palla che colpisce 2 volte il ferro, un po' sfortunata anche in questo momento al numero 8. Camara, bravissima a recuperare questo possesso, un po' di confusione da una parte e dall'altra. Bigliato in penetrazione, ci pensa lei. Punti 3 e 4 del suo match. E il primo canestro del secondo quarto di Istrana. Qui Zani, intercetto però di Zanet che va dall'altra parte, aspetta Zamuner, palla per Camara che può ancora giocare. Fuori Zamuner, dentro Bertoldo e Perocco. Camara, movimento di Zanet, si va fuori da Bigliato da 3 punti, tiro però corto, percentuali basse ora al tiro per entrambe le squadre.
Bertoldo in difesa sul pallone, Piemonte scarico, non arriva l'extra pass, arriva il tiro ma sputato dal ferro, allora fuori per la tripla di Muggia, poi rimbalzo per Rocco, Zanet, Camara, poi Zanet, palla per Camara che però la perde, allora Jurkic, Zanet su di lei, spende il fallo. Deve evitare Istrana questo tipo di errori un po' superficiali. Non sicuramente semplice giocare a questo ritmo, soprattutto per chi deve portare sul pallone. Primo libero segnato di Jurkic. Il secondo invece sputato dal ferro, allora Bigliato, cost to cost, Zanet, palleggio, arresto, passaggio fuori per Perocco, altra brutta scelta di Istrana che deve tornare in difesa, arriva il canestro di Jurkic, qualche scelta sbagliata di troppo, in questo momento un po' di confusione generale di Istrana e qui arriva il fallo fischiato ai danni di Piemonte. Torna in campo Rossetto, che sicuramente in questo contesto ci sguazza di solito. Allora Camara, palla proprio per Rossetto che cerca il tiro ma è finita al di là del canestro. Qui infrazione di passi abbastanza evidente, Bigliato se ne frega, recupera il possesso, allora Bertoldo, Rossetto pensa anche al tiro, Perocco, Bertoldo, serie di schiaffi sulla schiena, poi Rossetto, il blocco per lei, Rossetto vediamo se va dentro contro Zagni, le tocca il pallone Jurkic, partita che come prevedibile si fa sempre più sporca. Allora Muggia a portare sul pallone con Piemonte, Bigliato aveva capito le intenzioni ma non è riuscita a recuperare, qui Camara, no, bella difesa qui di Camara che però va un po' oltre e giustamente viene fischiato il fallo, eccesso qui di aggressività del numero 7. Il primo libero però viene sbagliato. Il secondo invece è buono e quindi si torna in perfetta parità. Perocco, palla per Bigliato, Bigliato, palleggio, arresto, tiro, forse con un po' troppa fretta, ma Camara che è entrata benissimo in partita, recupera il rimbalzo, allora Rossetto, scarico, Bertoldo, extra pass dall'angolo, Bigliato, niente da fare, poi Rossetto con forse il contatto più leggero di questo inizio di partita, ritenuto però falloso. Allora entra in bonus Istrana, terzo fallo di Rossetto che può essere sicuramente un tema di questa partita e del secondo tempo. Allora Piemonte, su di lei Trollo, palla per Jurkic, cambio difensivo di Istrana, palla dentro, Gori non ha spazio, pesta la linea, brava qui Bertoldo a portarsi a casa quindi il possesso. Al momento un po' di difficoltà qui per Istrana che fa fatica a segnare ma in qualche modo sta tenendo in difesa. Bigliato, palla per Bertoldo che si gira, va con la sinistra, si appoggia al tabellone, punti 5-6 di Caterina Bertoldo. Jurkic, penetrazione, mano destra, risponde subito presente
la miglior marcatrice in Muggia. Allora Bigliato, blocco per lei, cambio difensivo di Muggia, Bertoldo, arriva il blocco di Perocco che si fa vedere anche per il tiro, poi apertura per Camara da 3 punti, niente da fare, Bertoldo abbracciata da Piemonte. Fuori Camara che sicuramente è entrata bene in partita, sfortunata qui nel tiro. Dentro Zamuner che ha un po' faticato in questo primo quarto d'ora, ma sicuramente tutte le carte in regola per rimettersi in partita qui. Bigliato fino in fondo, trova il contatto falloso di Toscan. Allora, 2 tiri liberi per lei, primo fallo da numero 8. Bigliato segna il primo. Segna anche il secondo. Jurkic, una delle migliori fino ad ora di Muggia, ci prova ancora, scarico per la sorella, tiene bene Zamuner, le arriva anche un blocco che è tutto tranne che ferma, poi l'infrazione di passi atterrata prima del passaggio. Qui confusione anche per la coppia arbitrale, alla fine è giusto il fallo su Gori, 2 tiri liberi per il numero 4. Segna il primo. Sbaglia il secondo, poi Perocco agguanta il pallone, allora Zamuner, veloce per Trollo, dentro per Bigliato, fuori Trollo da 3 punti, niente da fare, Perocco si gira, scarico dall'angolo, Bigliato corto, la Jurkic, su di lei Bertoldo, si lotta su tutti i palloni, porta a casa comunque il possesso del numero 6. Allora si ferma tutto per il time out. Vediamo, chiamato da chi? Probabilmente da Muggia, invece no, da coach Toresan. Qui inquadrato invece coach Fuligno, lavagnetta in mano. Sicuramente non una partita molto bella fino adesso a livello di spettacolo, ma sicuramente molto fisica, molto aggressiva, con ritmo molto alto. Comunque descrivere il momento delle due squadre, l'importanza di questa partita, di quanto vale, di quanto sia sentita. Torna in campo Istrana, accolta dal proprio pubblico. Sul punto di battuta Giorgia Jurkic, si fa vedere Silvia Jurkic, palla a terra poi per Toscan, passo, tiro, niente da fare, allora Zamuner, Perocco, si fa vedere ancora Zamuner, vista servita, palleggio, pensa anche al tiro, va invece da Trollo, blocco di Perocco, pochi secondi per andare al tiro, Perocco cerca Zanatta e bel intercetto di Toscan. Istrana che avrà ancora 5 secondi per andare al tiro, sta subendo un po' l'aggressività ora delle avversarie la squadra del coach Toresan. Qui palla per Perocco da 3 punti,
niente da fare, non riesce a iscriversi al tabellino per ora Alessio Perocco dopo i 14 segnati a Muggia. Ma ci prova ancora la squadra in tenuta blu quest'oggi. Gori consegnato per Jurkic che pensa alla tripla, decide di andare da sola, penetrazione, scarico, extra pass, arriva il close out di Trollo, poi a rimbalzo c'è ancora però Muggia, Jurkic va per terra, va sul pallone Perocco, Jurkic si lamenta non si sa bene di cosa, è scivolata sul campo in modo abbastanza evidente, probabilmente non se n'è resa conto, infatti viene chiamato l'assistente a pulire. Possesso per Istrana. Bertoldo, movimento di Trollo, Perocco alza la parabola per Zanatta con la sinistra, Francesca Zanatta, 2 punti, un momento importante e torna quindi sul cubo dei cambi Cecilia Zagni. Jurkic tiene bene Trollo, Jurkic il perno però non tiene e stavolta viene visto e l'ha visto, sembrerebbe anche il pallaparonetto. Bertoldo, 1 minuto e 40 secondi, può essere già un momento importante questo della partita, come lo saranno tanti altri. Qui Perocco alza ancora per Zanatta che si gira, va al tiro ancora con la sinistra, nonostante i contatti Francesca Zanatta si mette sulle spalle la squadra in questo momento con un 4-0 personale che porta sul +5 Istrana. E penso l'abbia notato anche il pallaparonetto. 1 minuto e 23 secondi da giocare. Time out chiamato stavolta dall'Interclub Muggia. Istrana che è in bonus, Muggia ancora un fallo da spendere. Entrambi allenatori lavagnetta in mano. E Zanatta che adesso è un fattore per Istrana, nonostante i tanti contatti sotto il canestro. Allora arriva il richiamo ora per le due squadre, ci prenderà con la rimessa da fondo per Muggia. Istrana che deve difendere il vantaggio di 5 punti. Battilana. Ancora il numero 11, le porta il blocco Zagni. Battilana palleggia, resto tiro, bel tiro, non fortunata però. Allora ancora altra occasione per il numero 11 che stavolta va in penetrazione. Arriva, credo, lo sfondamento perché sembrava ferma Trollo, invece no, fallo della numero 12. Braccio abbastanza alto comunque della 11. E 2 tiri proprio per lei. Primo sbagliato, Sampiero si gira verso la partita e fa il suo. Sbagliato anche il secondo, attentissimo qui chi dice il vero. Allora Zamuner, raddoppiata, palla per Perocco, Trollo, ancora Trollo, si fa vedere Perocco,
extra pass, Bertoldo, si passa ancora da Zanatta, Bertoldo, penetrazione, flotter di Bertoldo che però non trova il fondo della retina. Allora Battilana, palla schiacciata, Gori fuori, ancora il numero 11, si viene a sinistra da Jurkic, blocco per lei, palleggio, resto tiro, non entra, allora Perocco può portarla quasi fino in fondo Istrana. Un secondo di discrepanza in pratica tra i due cronometri, qui Trollo, penetrazione, palleggio, resto tiro, Aurora Trollo! Altri 2 punti, sono i 6 e 7 della sua partita, la difesa, Jurkic tira con preghiera allegata ma non c'è più tempo e allora finisce qui come in gara 1. Il primo tempo lo vince Istrana con 7 punti di vantaggio, 34-27 il punteggio, ma partita ancora tutta da vivere. Allora noi vi aspettiamo qui sempre su Streaming Sport dal Palaparonetto per il secondo tempo tra 10 minuti.
Rieccoci amici e amiche di Streaming Sport dal palazzetto Gibeppi Paronetto di Istrana, dove si sta per concludere l'intervallo della gara 2 valida per i play-out di Serie B femminile. La Curis Istrana ha vinto il primo tempo, è in vantaggio per 34-27 in una partita molto fisica, con ritmo molto alto, aggressività molto alta, tanti contatti. Vedremo se nel secondo tempo il canevaccio del match rimarrà sempre questo, e vedremo soprattutto l'approccio delle due squadre a questo terzo quarto, può essere già molto importante. E alza allora anche i decibel il Paronetto. Quintetto per Istrana con Bertoldo, Zamuner, Trollo, Bigliato e Zanatta. Risponde Muggia con Janezic pronta a rimettere in gioco il pallone. Silvia, Jurkic, Gori, Piemonte e Zagni. Si riprende, primo possesso per Muggia, Jurkic, palleggio, resto, tiro, corto, rimbalzo ancora della numero 6. Tutto buono, però l'ultimo tocco è il suo. E allora recupera il possesso Bigliato. Trollo a portare sul pallone. Bertoldo si fa vedere Zanatta, vista servita in posizione di punta. Trollo, palla un po' ferma ora. Bertoldo con tanto spazio per la penetrazione, non si appoggia però al tabellone, va diretta a canestro, trova però il pallone per la contesa e tiene il possesso. Allora Bigliato, palleggio, Zamuner con spazio da 3 punti, lungo però il tiro, non riesce a mettersi in partita la numero 8, ma un tiro da prendere. Jurkic, palla fuori, tripla stavolta di Muggia, lunga anche questa, poi Gori a rimbalzo, tiene vivo il possesso. Piemonte cerca ancora Gori, invece si va in punta da Zagni, palla per la numero 4, difende Trollo, Gori alza il tiro e trova il contatto, qui un po' ingenua la numero 12 di Istrana. Questo era un tiro più per trovare il contatto, come è successo, che il canestro. Brava comunque la numero 4 di Muggia a uscire da un momento di difficoltà. Tiro corto, Zamuner, Bertoldo, palla per Zanatta, si fa vedere Zamuner, distante però dal canestro. Zamuner, palleggio, arresto, tiro da 3 punti, eccola qui, la tripla di liberazione della numero 8 che fa saltare tutta la panchina e risveglia il Paronetto, massimo vantaggio più 10. Ora Muggia, palla fuori, Jurkic, penetrazione, spende il fallo Bertoldo. Ora Jurkic sul punto di battuta, palla fuori, Janezic, Gori porta il blocco, rimane però bene Trollo. Allora Piemonte, palla per Zagni da 3 punti, Cecilia Zagni ha provato con la specialità della sorella, ma non ha trovato il fondo del tiro. Dall'altra parte Bigliato, nonostante il contatto, riesce ad andare al tiro, non trova però il fondo della retina e qui spende anche il fallo in uscita. 3 falli a 0 in 2 minuti e 20 secondi.
Jurkic, blocco per lei, penetrazione, Jurkic si appoggia al tabellone ma non trova niente, allora Bertoldo per Bigliato da 3 punti, Bigliato da 3 punti, più 13 ora in strana. Avevamo chiesto un approccio giusto alla squadra di coach Torresani in questo terzo quarto, è arrivato, allora Bertoldo, fallo un po' anche di frustrazione di Jurkic e il pallonetto che aumenta ancora i decibel e time out chiamato da Muggia. In 2 minuti e 55 secondi, 6-0 di parziale per Istrana, ma attenzione, è successa la stessa identica cosa in gara 1 e dopo il time out di coach Fulini è arrivato il 9-0 di Muggia. Bisogna quindi tenere l'attenzione altissima ancora per 17 minuti e 5 secondi di gioco per Istrana, che però ha aggredito bene questo secondo tempo, ha trovato anche il tiro da 3, cosa che nel secondo periodo è un po' mancata. E allora si torna in campo. Tutto pronto per la ripresa del match. Zamuner, palla schiacciata per Bigliato che aspetta la numero 8 a farsi vedere, è Zanatta che le indica il blocco, allora Bigliato va da sola, Bigliato penetrazione virata, Bigliato tiene il perno, alza la parabola, non trova però il canestro, allora Gori consegnato, si va da Piemonte, blocco di Zanni, Piemonte fuori, Jurkic da 3 punti, lungo, poi Zanatta prova ad aggrapparsi Piemonte ma non arriva fin lassù, allora Zamuner pensa anche al tiro subito dallo scarico, poi consegnato per Bigliato fino in fondo, Bigliato, Zanatta fuori, invece no, Zanatta se vuole giocare da sola, Zanatta con la sinistra, tiro però corto, ha perso il tempo per una serie di giocate al numero 23 e poi non c'era più lo spazio per il tiro qui, Zanni per ridare vita fin da subito alle sue con la tripla, niente da fare però, allora Zamuner che decide di rallentare un attimo, giustamente Bertoldo, Jurkic le sporca il pallone, Bertoldo lo tiene, se ne va via, palleggio, alza il passaggio per Bigliato, palla che si aggrappa sul ferro ed entra, deve tornare in difesa, Bigliato anche se chiama il cambio, qui Bertoldo tiene bene su Jurkic, palla per Piemonte, anzi no, palla per Zanni che sfila via, allora giro i cambi dentro Gasparini e Perocco, fuori Bigliato e Zanatta con un pallonetto sempre più caldo. Bertoldo a portare sul pallone, Jurkic su di lei, poi Zamuner, penetrazione, mano sinistra, Zamuner, stoppata in modo più o meno pulito da Battilana, ma rimessa che rimane a Istrana. Si fa vedere Bertoldo, vista servita, penetrazione, Jurkic la aggrappa dal collo. Al limite questo dell'antisportivo, numero 6 che sembra particolarmente nervosa, agganciata da dietro, una partita che si sta un po' incattivendo.
Allora rimessa sotto canestro per Istrana, Paronetto che alza ancora il volume. Zamuner si fa vedere ancora Bertoldo, palla invece sì proprio per Bertoldo ma distante dal canestro. La Bertoldo, Zamuner da 3 punti, niente da fare stavolta, si va a rimbalzo, raddoppiata ma ne esce molto bene Muggia. Poi Battilana, blocco su Zamuner, Toscan, le tocca il pallone Perocco, stoppata di Perocco, allora Bertoldo, contropiede dall'altra parte, Bertoldo, Gasparini, Trollo, penetrazione, Trollo, si appoggia al tabellone e trova il canestro! Gran partita di Aurora Trollo, 9 punti, massimo stagionale, nella partita più importante. Piemonte torna fuori, si va dentro ora da Toscan, apertura, Battilana da 3 punti, scheggia il ferro, poi un po' troppo frettolosa Perocco, soprattutto in questo momento della partita, a provare con il lancio quarterback. Allora Battilana, Jurkic dall'angolo, palla che entra e poi esce, Perocco a rimbalzo, fa la voce grossa, 3 minuti e 55 secondi, chiama il gioco coach Toresan. Gasparini, palla per Trollo, il blocco per lei di Perocco che si fa vedere per il tiro, Perocco dalla media vicina distanza, stavolta lo sbaglia. Allora Battilana, fallo di Perocco. Allora fuori Zamuner, dentro Rossetto, primo fallo di Perocco. Si fa vedere Piemonte, blocco di Toscan, Piemonte, apertura, scarico in angolo, Battilana su di lei Rossetto, si va sotto, tiene Gasparini tiene benissimo, arriva comunque però il canestro, applaude comunque la difesa coach Toresan. Qui Trollo, mani dappertutto, porta a casa il contatto, terzo fallo per Muggia e coach Toresan chiama time out per dare respiro alle sue ragazze. Un momento un po' di confusione nel match dove Istrana ha fatto anche qualche scelta sbagliata, come per esempio Perocco non ha più la continuità a canestro che ha avuto nei primi minuti di terzo quarto, e quindi giusto chiamare qui il time out. 4-4-2-9 il punteggio in questo momento. Ancora a colloquio con le sue ragazze coach Toresan. Già pronta invece Muggia in campo, si prende tutti i secondi a disposizione l'allenatore di Istrana. Eccola qui l'accoglienza del Paronetto per le proprie ragazze. Sulla rimessa Perocco, si fa vedere Rossetto, palla per lei, Rossetto sotto canestro, Rossetto con la mano destra non trova il bersaglio grosso. Allora Battilana, palla fuori, Jurkic, Rossetto tiene, Jurkic scarico il tiro e tiene aperto il parzialino di 4-0 Muggia. Vediamo se risponde Istrana. Bertoldo
palla per Perocco, non ha lo spazio per il tiro, Perocco, contate su di lei, Rossetto da 3 punti, niente da fare, Gasparini a rimbalzo, lotta e porta a casa il possesso con un taglia fuori da manuale. Allora Rossetto, palla fuori per Perocco, Bertoldo non sfrutta il blocco, va da sola, semigancio che però non arriva a canestro, deve andare al tiro, Perocco trova il fallo, bravissima Alessia Perocco a far saltare la difesa, sfruttando tutti i secondi a disposizione, ne avrà ancora 14 Strana per andare al tiro, può essere un possesso importante questo. Gasparini, Bertoldo, palla per Rossetto, penetrazione, mani addosso, ancora Rossetto, scarico per Perocco con spazio da 3 punti, scheggia il ferro, non deve commettere falli, Strana a rimbalzo e non lo fa. Allora Piemonte, scarico fuori, penetrazione, piede perno che tiene, allora Toscan, Battilana, pochi secondi per andare al tiro, poi Gasparini a rimbalzo, fa la voce grossa, allora Rossetto, si torna in punta da Zanet, Bertoldo, Toscan è andata diretta da Perocco con la palla distante, il fallo però non è stato fischiato, il fallo non è stato fischiato sul pallone come chiede qualcuno del pubblico, il fallo proteste, ma il fallo l'ha subito Perocco perché è stato fischiato a Toscan. Perocco segna il libero. Allora Muggia, faticoso sia a parlare sia a giocare in questo ambiente, arriva la stoppata di Bigliato, invece no, il fallo della numero 11. Due tiri liberi quindi per Nizzica. Che sbaglia il primo. Invece il secondo lo segna Bertoldo, scambia il pallone con Perocco, Bertoldo, penetrazione, si ferma, si va da Bigliato, palleggio, arresto, tiro, Bigliato! Altri 2 punti e doppia cifra per Benedetta Bigliato. Scambia il pallone dall'arco, spazio però per il tiro da 3 di Muggia, niente da fare, allora Perocco porta su il pallone come in qualsiasi play. Perocco, vediamo se prova anche per il tiro, passaggio, mano sinistra Gasparini, palla che entra e poi esce. L'ultimo possesso di questo terzo periodo per Istrana che recupera il rimbalzo, Perocco la tiene, vediamo se arriva il tiro al centrocampo di Bertoldo, sua sirena, non arriva a canestro, termina il terzo periodo 47-32 più 15 Istrana.
che sta mettendo in campo tutte le energie in corpo, come tra l'altro anche Muggia. Quindi onore a tutte e due le squadre, a prescindere da quello che sarà il risultato. Sicuramente no? Una partita bellissima a livello tecnico, ma difficile trovare partite belle quando la posta in palio è così alta. Un minuto e 40 secondi di pausa, un po' per tutti. Prova a caricarsi Muggia per crederci. 15 punti non sono sicuramente tanti, ma in 10 minuti nel basket può succedere di tutto. Già pronta in campo Muggia, entra ora Istrana. Ma c'è ancora un minuto di tempo per coach Torresan per parlare con le sue. Aggiunge qualche indicazione al proprio reparto di esterni. Tutto pronto, squadra in campo, palla Paronetto presente e attento. Si attendono gli ultimi secondi. Allora Paronetto che carica le proprie ragazze dopo una stagione difficile. Istrana si sta giocando tanto e sono 10 minuti per ottenere il risultato desiderato. Muggia invece per portare tutto a gara 3. Nizzica alza palla per Gori, ma c'è Bigliato. Allora Bertoldo recupera il primo possesso Istrana. Zanet, palla per Occo, la mette per terra. Dentro Bigliato non trova il tabellone. Serie di contatti. Nessuno fischiato, Zamuner brava a tenere vivo il possesso, lo ha Bigliato, penetrazione e stavolta arriva il fallo sul terzo tempo. Sembrava, vediamo decisione del direttore di gara, no, invece giustamente solo rimessa per Istrana. Perocco, Bigliato, movimento di Zamuner. Bigliato su di lei Gori che non la lascia partire in penetrazione. Bigliato però in qualche modo trova lo spiraglio, poi va per terra a lottare, arriva Bertoldo a darle una mano, tutti per terra, il pallone arriva a Nizzica. Allora Jurkic, ancora il numero 15, Bigliato non la tiene in penetrazione, sbaglia però il tiro, si lotta a rimbalzo, Gori trova l'end one. Tiro libero supplementare quindi per il numero 4, con la possibilità di accorciare. Segna anche il libero supplementare. Allora Rossetto per entrata si fa vedere Zanet, si va invece a Bertoldo. La numero 5, palla che torna a Rossetto, Zamuner pensa anche al tiro, schiacciata per Perocco, Nizzica però recupera, allora Nizzica fino in fondo, arresto, arriva l'infrazione di passi e invece no, il fallo di Rossetto, è il quarto di Rossetto. Fischio questo abbastanza particolare, ma poco importa, non è neanche su tiro,
quindi non abbiamo ben capito quando è arrivato il contatto, ma poco importa, si torna subito in campo perché c'è Bertoldo che intercetta, Zanet le dà una mano, l'ultimo tocco però è il suo. Fuori Rossetto che è tutta la partita con problemi di falli, quindi la sua partita è un po' spezzettata, ha sicuramente la personalità e l'esperienza per venirne fuori e magari essere importante nei minuti finali. Qui deve resistere Istrana, Trollo, blocco su di lei, scarico fuori, Gori, penetrazione di Piemonte, scarico, palla che entra, poi esce, poi Gori è l'ultima a toccare. E invece no, Perocco si autoaccusa. E allora anche segnale di sportività non indifferente in un momento così della partita. Chapeau per Perocco che dimostra sicuramente valori importanti. La rimessa per Muggia con il tiro a 3 di Nurkic, niente da fare, Perocco a rimbalzo, fa ancora la voce grossa. Allora Zanet a chiamare lo schema, Trollo per Zanet, contatti più che evidenti, poi Perocco con tanto spazio, però oggi non sembra essere la sua giornata, stranamente al tiro. Allora Jurkic rischia anche l'infrazione di passi, ma è tutto buono. Poi palla fuori l'altra, Jurkic, pallone che non arriva al ferro. È il momento anche per rifiatare per Istrana. 7 minuti e 33 secondi a giocare, manca una vita, il punteggio non conta in questo momento. Jurkic su Zanet e contatti sono evidenti a 1 metro dal direttore di gara che fa infuriare tutto il pallaparonetto, chiede anche calma anche ai propri tifosi, il coach Toresan. Diciamo un metro arbitrale che sicuramente non aiuta in una partita del genere. Vedremo se in questo finale arriverà qualche fischio in più. Zamuner, Bigliato, si fa vedere Zanet, Bigliato, si appoggia al tabellone, niente da fare, Zanet dà ancora vita a questo possesso per la tripla di Bigliato che però non entra. Allora Piemonte, palla fuori, Jurkic, su di lei Zanet che tiene benissimo, Bigliato le dà una mano e porta a casa il possesso! Giocatore di Bigliato! Applaudita tutto il pallaparonetto. È partita che sembra aver preso però binari sicuramente non belli. Tanta tensione in campo da entrambe le parti. Zamuner, palla per Zanet, spinta, ma tiene il contatto, poi Zanatta distante però da canestro, abbassa il pallone e le viene scippato. Allora Jurkic fino in fondo, fallo di Trollo. Due tiri liberi, in questo momento sicuramente pochi canestri dal campo, tanti contatti. Jurkic segna il primo libero e si avvicina a 11 punti. Segna anche secondo, molto brava qui al numero 6, 2 su 2.
Allora Trollo che dà supporto a Zamuner nel portare sul pallone. Bertoldo, palleggio, scarico, Bigliato, chiusa, Bigliato trova lo spiraglio, passaggio per Zanatta, ancora Bigliato. E arrivano i 3 secondi con Zamuner che chiamava lo scarico in angolo. Giro di cambi dentro Rossetto e Perocco al posto di Trollo e Bigliato. Momento decisivo questo del match, con Istrana che non riesce ad allungare ma prova a resistere, e Muggia che prova in qualche modo a tornare in partita. Piemonte, palla per Janezic, palleggio, resto, tiro, niente da fare, rimbalzo di Zamuner che può portare sul pallone con calma. Zamuner, scarico, Bertoldo, fuori, Perocco. Bertoldo, penetrazione, finta, sporca il pallone Jurkic, l'ultimo a toccare è Bertoldo. Allora siamo da punto a capo, sempre più 10, Strana e Muggia che ha opportunità di accorciare. Passata il pallone fuori, palla per Zanni, spalla canestro, su di lei Rossetto, scarico, riapertura da 3 punti, arriva la tripla del -7. Istrana ora sembra in difficoltà. Vediamo se reagisce in questo possesso. Zamuner, palla per Rossetto. Perocco. Perocco non trova il contatto. Sembra averne di più ora Muggia. Coach Doresan chiama time out. Jurkic, fuori, Zanni. Janezic, ancora fuori per Zanni. Palla però Sbilenka e 3 secondi anche dall'altra parte. Allora il coach Torresan chiama time out, ferma tutto, ha rimesso in piedi la partita. Muggia con Istrana che in attacco sta facendo una fatica enorme anche solo a costruire buoni tiri. Ferma tutto coach Torresan. 4-7, 4-0 ora il punteggio. A colloquio, in modo anche vivace, coach Torresan con le sue, che devono riprendere un po' il filo del discorso. Hanno tenuto fino adesso in difesa, ma in attacco hanno fatto sicuramente molta più fatica. Prova a dare supporto il palla Paronetto. Il quintetto che vede in campo Bertoldo, Zamuner, Rossetto, Perocco e Zanatta. Si fa vedere Bertoldo che scambia con Perocco, porta su lei il pallone, ancora Bertoldo. Rossetto, movimento di Perocco, vista, servita, Zanatta, si gira, allo scarico per Bertoldo, palleggio, resto, tiro dalla media, niente da fare, rimbalzo però. Fallo di Zanatta. Rimane a terra Zanni, speriamo ovviamente che non sia niente di grave per lei. Sembra abbastanza dolorante.
Ancora a terra Cecilia Zagni, arriva ora l'intervento dello staff medico. Vediamo i due dietro di gara a confronto, probabilmente sull'entità del fallo. È stato fischiato comunque semplice fallo. Ancora a terra Cecilia Zagni. Arriva l'applauso di tutto il Palaparonetto per la numero 39 di Muggia, costretta almeno per il momento ad uscire. Ovviamente le auguriamo di poter tornare in campo per le battute finali, che comunque non sia niente oltre che una botta. Allora, come è successo per gran parte di questo quarto periodo, Istrana chiamata a difendere con le unghie e con i denti il vantaggio. Allora Piemonte porta sul pallone, palla per Jurkic. Piemonte sfrutta il blocco, trova Toscan, palla dentro, tiene Rossetto, poi rimbalzo di Zanatta. Allora Rossetto, Bertoldo, Perocco in punta, Zamuner, Rossetto non si avvicina però al canestro, Istrana si avvicina, ora Rossetto che trova il contatto da dietro ma anche la stoppata da davanti. Allora Jurkic, palla fuori, Piemonte, Jurkic pensa al tiro, si va da Toscani, invece no, cambio difensivo, palla fuori dalla media, poi rimbalzo, Zamuner a recuperare, palleggio dietro la schiena per sgusciare. Allora il numero 8, palla per Rossetto, sporcata, poi Perocco si gira, pensa al tiro, scarico fuori, Rossetto da 3 punti, importante, da 3 punti Rossetto, non segna canestri che non pesino meno di 15 kg e sembrerebbe aver apprezzato il Palaparonetto, più 10 da distante, da 8 metri, Anna Rossetto, con 2 minuti e 47 secondi da giocare, a risvegliare un Palaparonetto preoccupato e in ansia. Ma la strada è ancora lunga, lunghissima. 2 minuti e 47 secondi sono una vita, se non di più. L'avevamo detto, partita difficile per Rossetto, problemi di falli fino a subito, partita spezzettata. Eppure la personalità di prendersi un tiro del genere e segnarlo. Ripartirà ancora dalla difesa Istrana. Jurkic, palla a destra, ancora Jurkic, ci va a Piemonte, blocco per lei, Toscan da 3 punti per riaprirla ancora, Toscan risponde alla tripla di Rossetto. Allora Perocco, Rossetto, Bertoldo, palla per Bigliatto che cerca Perocco, va poi da sola, Bigliatto si appoggia a tabellone, non trova il bersaglio grosso, ripartenza allora di Muggia con Jurkic, la aspetta Bertoldo, Jurkic torna indietro, Bertoldo, Jurkic, penetrazione, arriva Bigliatto a dargli una mano, ancora Toscan con la tabella,
palla che però non entra, Jurkic da 2 punti, non molla Muggia, 5 punti a separare le due squadre, parziali 5-0 dopo il time out di Muggia. Bertoldo, palla per Trollo, contatti, Trollo ne esce, poi Bigliato dall'arco, Bigliato! Salta in piedi, tutta in strada per la tripla di Bigliato, ma ora si deve difendere perché prova da 3 anche Muggia, ma rimbalza c'è Rossetto che agguanta e mette le mani sul pallone come se fosse una fetta di tiramisù che le piace tanto e prende il fallo dall'altra parte. Ancora in strano, 1 minuto e 16 secondi a giocare, 8 punti. C'è da resistere per un po' tutti qui. 76 secondi da giocare per Occo. Rossetto, penetrazione, Rossetto trova il fallo. Quinto fallo di Toscana, allora dentro Zagni. Primo libero sfortunato per Rossetto. Segna invece il secondo. 3 possessi pieni di vantaggio. Ci prova Piemonte da distante. Primo ferro. Bertoldo a rimbalzo. La tocca, la tiene, la gioca. Tiene il possesso perché Rego Freccia da ragione strana. Altra giocata con la G, la I, la O, la C, la A, la T e la A maiuscola. Bigliato, finta. Arresto. Scarico. Perocco non va per la tripla. Sfrutta tutti i secondi a disposizione. Si torna da Trollo. Ancora Trollo. Bertoldo, penetrazione, Bertoldo, fallo su di lei, altri 2 tiri liberi per tornare a più 10. ...35 secondi a giocare. Primo entra e poi esce, sputato dal ferro. Esce anche il secondo, ma a rimbalzo c'è Bigliato, palla che però viene toccata per l'ultima forse da Trollo. Allora 33 secondi per Muggia che proverà con il tiro da 3 come fatto negli ultimi possessi. Fa girare il pallone per ottenere il tiro migliore possibile. È da 2, allora Bigliato a rimbalzo, 18 secondi. Può portarla alla fine Bertoldo, palla a Rossetto, la gioca in strana che ottiene la salvezza in Serie B vincendo la sfida playout contro Muggia davanti al proprio pubblico. E allora a settembre vedremo sempre su Streaming Sport un'altra stagione in Serie B di strana. Onore comunque a Muggia che ha dato tutto fino in fondo con 2 grandi partite. I particolari stavolta hanno dato ragione a Istrana che a differenza della regular season è riuscita a portare a casa 2 partite tiratissime, cosa che non era successa spesso nella stagione regolare, ma lo spirito di questa squadra, l'unione di questa squadra è venuta fuori nel momento più importante, nelle partite più importanti e adesso eccolo qui, l'applauso di tutto il Pallonetto per le sue ragazze. Eccola qui, la festa che può partire
a Istrana dopo una stagione complicatissima, dopo un penultimo posto per certi versi anche immeritato, vista quello che ha dato la squadra nel corso della stagione, riuscendo a competere con praticamente tutte le squadre del campionato. E ottiene una salvezza più che meritata. Foto di rito per la squadra di coach Torresan, che adesso andremo a sentire. Può essere sicuramente contento e orgoglioso della sua squadra, e si porta a casa una salvezza meritatissima. Ancora l'applauso di tutto il Pallaparonetto per le sue ragazze. Vediamo se riusciamo a intercettare subito Torresan. E poi lasceremo spazio ai festeggiamenti di tutta Istrana. Sentite ancora la felicità dei tifosi. Diamo qualche minuto di sollievo a coach Torresan, sicuramente provato da questa partita, da questa serie e da questa stagione, e come presidente anche in attesa di quello che farà la squadra maschile. Allora coach, gran partita, gran vittoria, con le unghie e con i denti, poche parole e tanta festa stasera. Sì, poche parole, tanta festa. Io vorrei ringraziare veramente una per una queste ragazze qua, che ci hanno creduto, si sono sempre allenate, hanno dato molto di più di quello che avevano. Voglio ringraziare Giacomo Campagnaro, che le ha permesso atleticamente di essere così. Voglio ringraziare la capitana Giulia Gasparini, Alessia Perocco, Francesca Zanatta, Anna Rossetto, Zamuner Alessia, Zamuner Simone vice allenatore, la Caterina Bertoldo, l'Aurora Trollo, la Gemma Zanet, la Benny Vigliato, le due gemelle Camara, Ami e Giami, la Mariana Scilla, e spero di essermi ricordato tutte quante, ma voglio veramente ringraziare Marta Zagni, che nonostante fosse stata infortunata ci ha sempre dato la sua presenza e il suo appoggio. Veramente sono veramente fiero e orgoglioso di queste ragazze che hanno fatto una grande partita, che non era facile, e con una tensione che non era poca. Allora togliamo il cappello da coach, mettiamo quello da presidente. Serie B che si salva, Serie D che sappiamo tutti cosa giocherà, stagione per Istrana sicuramente da ricordare a prescindere, e che si impone come società di riferimento per il basket maschile e femminile qui nella zona. Devo dire che allora vesto i panni da presidente, sono veramente contento di una stagione dove abbiamo amministrato 14 campionati più tutti quelli del mini basket, dove ho un team veramente esemplare. Vedo il vicepresidente Zambon, il dirigente Roberto Ferrari, il dirigente della femminile, che è praticamente il mio alter ego. Ringrazio Diego Benendo, che ci ha sempre sostenuto e che ci ha sempre dato una mano, anche oltre a quello che lo sentite voi per YouTube. Ma veramente io sono veramente felice che quest'anno abbia preso questa piega, e adesso purtroppo già la testa domani, e se sono rose fioriranno. Va bene, grazie coach, grazie Davide Torresan, complimenti per la stagione passata. Allora io vi ringrazio per l'ultima volta in questa stagione, noi ci rivedremo a settembre sempre qui su Streaming Sport. Da Diego Benendo è tutto, grazie, arrivederci e buona serata.